Il Festival di Sanremo 2024 ha riservato sorprese e controversie durante la serata dedicata alle cover, con Joliet che ha conquistato il primo posto, nonostante le proteste del pubblico. L'evento, tenutosi il 9 febbraio, ha visto tutti i 30 artisti in gara esibirsi in cover di brani noti, italiani e internazionali, con performances che hanno spaziato attraverso varie emozioni e stili musicali. La vittoria di Joliet, insieme a Guè, Luchè e Gigi D'Alessio, è stata decretata attraverso i voti del televoto, della giuria della sala stampa, TV, web, e della giuria delle radio, ma non è stata accolta favorevolmente da parte del pubblico presente all'Ariston, che ha manifestato il proprio disappunto con Fischi. Ecco la classifica dei top 5 cover. Il medley eseguito da Joliet e i suoi colleghi, intitolato Strade, ha superato le altre esibizioni, tra cui quella molto emotiva di Angelina Mango con La Rondine, brano del padre Pino Mango, che si è classificata seconda. Seguono nella classifica Annalisa e la rappresentante di lista con Sweet Dreams, Gali con Italiano Vero, e Alfa con Roberto Vecchioni in Sogna, Ragazzo, Sogna. Questo risultato ha sollevato dibattiti e discussioni, soprattutto considerando l'attesa e il sostegno popolare verso altri artisti come Angelina Mango, la cui performance ha commosso il pubblico, guadagnandosi una standing ovation. Nonostante ciò, il sostegno decisivo del televoto ha assicurato a Joliet il primo posto, evidenziando una volta di più la complessità e la varietà di gusti e preferenze del pubblico di Sanremo. La serata delle cover si conferma come uno degli appuntamenti più attesi e discussi del festival, un'occasione per gli artisti di rendere omaggio alla musica che li ha ispirati, ma anche un momento in cui il pubblico e la giuria si confrontano, a volte in maniera contrastante, sui meriti artistici delle interpretazioni proposte.